Benvenuto a Roma, coach. Grazie. Cosa significa per lei arrivare in un club come la Roma? Per me è sicuramente un onore poter far parte di questa grande famiglia, è un club importante, storico, squadra della capitale, e per me è sicuramente un grande passo sia dal punto di vista personale sia dal punto di vista professionale. Sarà la sua prima esperienza da allenatore nel femminile. Cosa l'ha spinta ad avvicinarsi a questo mondo? In realtà questo mondo in qualche modo mi ha accompagnato fin dagli inizi, nel senso che fin dai primi calci in oratorio ho giocato con una ragazza soprattutto che poi ha fatto anche carriera nel femminile e ha giocato anche in nazionale. Poi negli anni successivi ho avuto altri incontri con giocatrici, ma soprattutto forse nell'ultimo periodo l'avvicinamento di Max Canzi alla Juventus e poi di Andrea Soncini alla guida della nazionale sono stati due fattori abbastanza importanti, perché Max è stato un collaboratore di un mio ex allenatore che conosco bene e con Andrea Soncini ci siamo scontrati nel campionato primavera, e il fatto che loro abbiano fatto questo passaggio mi ha iniziato a spingere a seguire e ad apprezzare insomma questo mondo, e probabilmente il fattore fondamentale è stato la condivisione di valori che ho avuto fin dalle prime chiacchierate con la dirigenza qui, su cui ci siamo trovati d'accordo e che per me è stata veramente una boccata d'aria fresca. Prima di iniziare il suo percorso da allenatore è stato un difensore con un bagaglio importante, 300 presenze in Serie A, ha vestito maglie storiche come Genoa, Cagliari, Torino, solo per citarne alcune. Cosa pensa di poter dare alla squadra e, partendo dal suo vissuto da calciatore, c'è qualcosa in particolare che pensa sia fondamentale trasmettere? Il fatto che fino a 5 anni fa ancora calcassi i campi mi permette di tenere ben presente quali sono le esigenze di una giocatrice, quello che può aver bisogno di sentire in campo, e questo per certi versi spero mi faciliti il compito, ecco. Sicuramente l'esperienza calciatore mi aiuta a poter provare a trasmettere alle ragazze la cura dei particolari, quelli che possono fare la differenza ad alto livello e che possono cambiare insomma le sorti delle partite. In questo, nel lavoro di campo, mi piace tantissimo poter insomma comunicare, raccontare aneddoti o particolari o trucchetti, insomma del mestiere se vogliamo, che possono portare vantaggi nel gioco, ecco. Qual è la sua idea di gioco e cosa ne pensa della rosa che si sta allestendo per la nuova stagione? Allora, la rosa è sicuramente competitiva, ma viene da un percorso importante e di questo io raccolgo una grande eredità, per cui innanzitutto i ringraziamenti a chi mi ha preceduto, perché raccolgo un lavoro ben fatto con principi condivisi e questo per me è sicuramente un grande vantaggio. Qualcosa cambierà sicuramente rispetto alla rosa dell'anno scorso e per cui diciamo inizia un lavoro nuovo, perché a volte basta che cambi un giocatore, una giocatrice e come dire, il gruppo già cambia e diventa un qualcosa di nuovo. Io mi inserirò cercando di valorizzare quello che c'è stato e poi piano piano inserendo i principi che per me sono importanti, i principi di gioco che sono importanti, quella che è la mia idea, insomma, di un gioco comunque offensivo. Mi piacciono le squadre aggressive e per le qualità che abbiamo pretenderò una squadra che cerchi di dominare le partite dall'inizio alla fine, il che non vuol dire fare soltanto possesso palla, che ritengo comunque una fase importante perché fa sentire le giocatrici forti in dominio, ma comunque con lo sguardo rivolto alla porta che diventa l'obiettivo. Insomma, i gol è la parte veramente gioiosa del gioco e quindi quello è il nostro obiettivo, far tanti gol e portare tante giocatrici in fase offensiva. Per la Roma in questi anni è stato molto prezioso il supporto del pubblico e il Tre Fontane in particolare è stato un po' il fortino giallorosso. Sì, io devo dire che dal punto di vista del tifo ho un ricordo incredibile legato a Roma, perché è stata la mia prima panchina in Serie A nel settembre del 2007. Il primo passo, diciamo, che ho fatto dentro uno stadio di Serie A è stato all'Olimpico, in una domenica di settembre, in cui c'era
diciamo, tutto il popolo giallorosso che cantava l'inno, e per me quello è un ricordo veramente indelebile, forse più vivo e più vivido del mio esordio veramente in campo. E quindi questo penso che sia, per me, non dico che è chiudere un cerchio, però è un qualcosa di sicuro valore, e sinceramente non vedo l'ora di entrare in campo e poter sentire di nuovo, insomma, i tifosi cantare quella canzone per sospingere le ragazze. Cosa si aspetta da questa avventura? Mi aspetto di non deludere le aspettative che hanno avuto in me la dirigenza. Per me mi sono sentito ricercato, voluto, sono state riposte delle grandi fiducia nei miei confronti, e questo per me vuol dire responsabilità, massima professionalità, e cercare di ridare indietro quella che è stata, insomma, la fiducia concessami. Spero e sono convinto anzi di poter dare qualcosa alle ragazze, e troverò i modi perché loro si sentano protagoniste tutte le partite, per ogni minuto in campo, per raggiungere i traguardi che sogniamo tutti.